E' stato arrivato! Chi ci vuole? Ciao! Non hanno dove andare! Muoversi! Aprite un barco per la bandiera! Prendiamoci la nostra vittoria! Proviamoci la nostra vittoria! Amore, dovrebbe essere tu. Il che tu è amore di te, il cuore di queste armate non cederà mai, ma se cambierà, è un cambiamento. Come eroi, alla braccia della Russia!